e i contesti stessi di Silvia Colombini. Come seconda cosa farà il sogno segreto di Turandot, che è una rivisitazione ovviamente poetica della Turandot di Giacomo Puccini, dedicata al ciclo del sull'orme, nel quale lei eseguirà anche la canzone tradizionale cinese che è dentro. Metto subito di qua, non porta, non ridere dopo perché non nascondo. Quindi, i due pezzi, è un piccolo assaggio del repertorio romanesco, sono quelle che si considerano bozzetti d'arte, e alla fine, accompagnata dall'arpa di Silvia, che magari farà entrare in arte, e dal due uccello di Carmi Taris. E poi si raccoglie. La schiava partorisce un figlio con il seme di mio marito e moriranno la madre e il bastardo. Sono Ermione di Sparta, figlia di Elena di Sparta, la donna più bella. E la sua bellezza fu fluido inebriante, a cui nessuno poté resistere. Fluido di sangue che lorda la terra. Guerra. Guerra che mio padre Menelao scagliò contro Troia per dirsi ancora padrone della tua bellezza, madre. Andromaca morirà e il bastardo morirà. E io sono la figlia bianca dell'amore fedele, madre vuota che non sa unire il suo sangue a quello di un uomo. E cammino scalza su questa terra lorda di vendetta. Thank you.
purifichino dal calore odioso della carezza dell'usurpatore. Sono stata costretta a sposare il figlio di Achille. Ma il mio cuore è tuo, Oreste, cugino mio, amore mio, padrone solo di tutti i miei sospiri. Thank you.
Terribile vocale dovuto ad un trauma, non dovuto al canto. Grazie.